Buonasera, benvenuti. 11° appuntamento con Terremotus Napolitan Talent. Benvenuto al pubblico in sala e al pubblico che ci segue da casa in diretta sulla pagina ufficiale Facebook del Teatro Trianon Viviani di Napoli. Siamo quasi alla fine del mese di marzo e così come vi avevamo promesso, in questo giorno ci sono le sfide di quelli che definiamo così ormai per storia i ripescati, ma che non ci piace chiamare così, ma che invece sono cantanti che ritornano in sfida su questo palcoscenico. Vedremo le sfide dei cantanti che tornano, di questi famosi ripescati tra virgolette, questo mercoledì e il prossimo mercoledì 30 marzo. E poi ci inoltreremo in questa salita vertiginosa che ci porta alle grandi finali del mese di aprile. Chiamo qui al mio fianco, come ogni mercoledì, Tiziana De Giacomo. Buonasera, buonasera a tutti e benvenuti a Terremotus. Eccoci qui Tiziana, la salita si fa veramente vertiginosa perché ci stiamo avvicinando alle grandi sfide della finale, ma tu hai nelle tue mani il segreto delle votazioni. Il segreto delle votazioni sicuramente, però permettimi una cosa Gennaro, voglio fare un grosso in bocca al lupo a tutti i concorrenti, a tutti i partecipanti, ai finalisti, perché come hai anticipato tu, il livello dei nostri concorrenti è stato altissimo durante queste sere, però questa è una gara e come in ogni gara che si rispetti c'è un solo vincitore, no? Come no, ma mi sento di dire che non ci sono stati perdenti e assolutamente abbiamo avuto artisti e ragazzi concorrenti veramente bravi e quindi per me, per noi hanno vinto tutti. Assolutamente, assolutamente. Abbiamo accolto più di 60 concorrenti perché abbiamo già fatto 10 serate e adesso ci sono questi famosi ritorni e inoltriamoci in questa serata. Come funziona La modalità di voto di questa sera sarà la seguente. Abbiamo il nostro pubblico da casa che come sempre segue la nostra diretta streaming sulla pagina ufficiale di Facebook del Teatro Trianon. Lì vengono pubblicate le foto dei nostri concorrenti e il pubblico sceglierà il suo prescelto cliccando semplicemente mi piace sulla foto del concorrente e poi la stessa modalità di voto avviene anche su Instagram e poi c'è la nostra giuria tecnica che terrà conto dei voti del pubblico da casa in maniera tale da decretare così il vincitore o la vincitrice di questa serata. Bene, ci sono due consuetudini che ormai conoscete a memoria. La prima è quella che ogni serata abbiamo un ospite padrino o un ospite madrina che accompagnerà i nostri concorrenti fino alla fine della serata, appunto. E poi vi devo presentare la giuria tecnica che questa sera è composta come sempre dal nostro capitano, il regista della compagnia stabile del Teatro Trianon Viviani di Napoli, il regista di Adagio Napoletano, Bruno Garofalo. Al suo fianco in giuria per la prima volta in questa edizione un musicista, ricercatore, arrangiatore, Davide De Rosa. E poi un altro straordinario e poliedrico musicista che fa parte dell'orchestra stabile del Teatro Trianon Viviani di Napoli e che suona proprio in questo golfo mistico che vedete qui proprio davanti a me nello spettacolo Adagio Napoletano che riprenderà da fine aprile in questo teatro e che ci fa compagnia questa sera con la sua presenza straordinaria e la sua simpatia perché è un mio amico ormai da tempo, Carmine Marigliano. Queste due cose ve le ho dette, quindi possiamo velocemente passare alla sfida. Alla sfida. Primo concorrente, Francesca Marotta. Buonasera. Eccola, eccola Francesca, elegantissima. Grazie, sono tutti eleganti i nostri concorrenti. Beh, io ricordo perfettamente che Francesca ha una risata contagiosa, quindi cerchiamo di non chiederle tante cose, altrimenti parte con la risata e non la finisce. Non facciamo ridere. Allora, vado io con la prima domanda. Allora, io so che tu sei laureata in canto lirico. Alla triennale, adesso sto per prendere la specialistica. Ok, canto lirico, sì. Ma qual è la tua opera preferita? È il Flauto Magico di Mozart. Flauto Magico Come di mai? Mozart. Come mai? Una curiosità. Perché c'è il ruolo della regina della notte. Ecco perché, perché c'è il ruolo della regina della notte, mica poco. Esatto. Questa sera ci canti una canzone, hai deciso di cambiare brano rispetto alla scorsa volta. Come mai?
Per fare una cosa diversa, per Per non fare una portare cosa. sempre la solita canzone. Ah no, ok, sì, dai, perfetto, si vuole perfetto, e questa diversificare. risposta ci sta. E quindi io sono proprio curiosissimo di sapere che cosa ci canta. Di Morante, ma come fai? Francesca Marotta. In bocca al lupo, Francesca. Grazie. La colpa è sulla mia, che non capisco più perché ti sto vicino. Si pure tieno cuore, rinda chi lo cuore tu, non fai trasi a nessuno. Non saccio come fai a dite voglio bene, si parla tu stai zitta, ma accarezza, chiagna e rira, solo quando ti conviene, e non ti importa niente, perché tu sia così. Fino a me fa morire, la colpa è sulla mia, che non capisco perché resta, perché non mi abbandona. O sai che non mi basta, perché o sai che non è chista, o mo te vuole bene. Non saccio come fai, siccome non mariola, che scuse ma abbracciamo a robe scelle e te nascono, ho paura che io vola, ma pure si potesse, non mi basta sociare, se me ne ti ricesse, io senza te non vola. Stacca tic toc tic toc tic toc toc, bom bom bom. Stacca tic toc tic, non saccio come fai, siccome non mariola, che scusa e m'abbracciamo a robe scelle e te nascono, ho paura che io vola, ma pure si potesse, non mi basta sociale, se ne ti ricesse, io senza te non vola. Grazie. Francesca Marotta, Grazie, ormai sei una Francesca. veterana, sai benissimo Sì. che devi Sì. portare via il microfono e ci Esatto. vediamo tra pochissimo.
Intanto cominciano a scrivere e soprattutto a chiedere come funziona. Lo ripeto, questa sera ci saranno le sfide tra i ripescati e passeranno la serata un primo ed un secondo classificato. La stessa cosa accadrà il prossimo mercoledì. Ritroveremo i vincitori dei ripescati nelle sfide del mese di aprile con gli altri vincitori e poi vi spieghiamo con quale modalità. E adesso approfittiamone per salutare colei che ha ideato questo talent, che è il nostro vulcanico direttore artistico Marisa Laurito, che ci sta seguendo in diretta come sempre. Ciao Marisa. Ciao. E intanto andiamo avanti. Andiamo avanti. Sì? Spediti. Secondo concorrente Maria Teresa Iannone. Eccola! Elegantissima. Ma stasera più andiamo avanti, più l'eleganza è di casa. Posso? Posso. Eccomi qui. Dai, Io. che lui è Sono bravo? l'addetto. a Maria Teresa, posizionare. intanto tu non sei sola perché sei accompagnata dal maestro. Edo Puccini. Prego maestro. Buonasera maestro. Maestro si sistema autonomamente. Maria Teresa, anche tu questa sera hai cambiato brano. Sì. Come mai questa scelta? Perché la volta scorsa ho portato un brano, diciamo, più moderno, adesso invece è un classico napoletano. Un classico napoletano. Questa è una storia che ci racconta che cosa, senza svelare il titolo come sempre facciamo. È una storia struggente. Struggente. Sì. E allora la definisce così curiosità lei. Sì. aumenta sempre di più. Prego. Di Bovio Tagliaferri Valente, Passione. Maria Teresa Iannone. A tra poco. Più lontana mi stai, più vicino ti sento. Chissà che sto momento tu a chi pensa che fai. Tu mi misi in te vena, un veleno che dolce, non mi pesa sta croce, hai trascina per te. Te voglia, te pensa, te chiama, te vega, te sente, te somna, e non ci pensa che nanna, che stuocchia, non panna, più pace. E cammina, cammina, ma non sa dove va. Io sto sempre ubriaca, ma non bevo mai vino. Ha già fatto nuvuta, a maronna la neva, si mi passa sta freva, oro e perle, la te voglia, te pensa, te chiama, te vega, te sente, te somna, e non ci pensa che nanna, che stuocchia, non panna, più pace trovare. E non ci pensa che nanna, che stuocchia, non panna, più pace.
Grazie. Maria Teresa, grazie maestro, ci vediamo Grazie, tra a dopo. pochissimissimo, ve lo prometto. Eccoci qua, come sempre, vedi come si La nostra consultano, giuria la è- nostra giuria è al al lavoro, lavoro. con la loro Lucina si sono organizzati e mentre loro continuano ad organizzarsi noi andiamo avanti. Andiamo avanti, spediti. Terzo concorrente, Anna Rita Di Pace. Eccola qui, Eccola. ecco Anna Rita, intanto ti do subito una mano per prendere la tua postazione. Vediamo un po' l'altezza. Perfetto. siamo? Intanto non sei sola. No? Non sono sola, sono accompagnata dal maestro Luigi Esposito. al Luigi pianoforte. Esposito. Io intanto vado a Buonasera, prendere il maestro. Sì, grazie. Guarda come sono bravo, Che eh? fai Gennaro? Anche il Guarda tecnico? come sono bravo, eh? Perché, Merito un caffè dopo. giustamente, È un Ecco. gentiluomo. Brava, bravo, bello e gentiluomo, di la verità. Tutto. Eccoci qui. Adesso possiamo Abbiamo fare una chiacchierata. attaccato il violino. Questo è un violino elettrico, giusto? Sì, un violino elettrico. Allora, gliela faccio io una domanda, Vai. perché so che bolle qualcosa in pentola. Accennaci. Sì, non posso dire. Non puoi dire, lo però sappiamo. Con il mio primo gruppo, che viene chiamato Calica, insomma, abbiamo delle novità che usciranno tra poco. Dei progetti. Dei Che, progetti. questo Bene. tuo gruppo mi spiegavi, avete fatto una lunga ricerca anche sonora, eccetera, che vi ha portato a che cosa poi come gruppo? A scrivere dei nostri inediti Mhm. e quindi ad avere una ricerca word Mhm. music appunto del gruppo. Del gruppo. Invece tu questa sera ci porti un brano che abbiamo già ascoltato e che in qualche modo ti ha portato fortuna. Sì. E ce lo riproponi lasciandoci anche un messaggio di... Pace e speranza. E ne abbiamo davvero bisogno. Prego Tiziana. Di Amoruso Cirillo Chiova, Anna Rita Di Pace. In bocca al lupo. Viva il lupo. Come stretta sta via, la gente non ci cava, si fa una processione che cammina piano piano, non è morta nessuno, non ne sente nessuno, non si sente una voce, non suona una campana, intanto ancora aspetta e chi ha un capo creatura e volesse arravogliare sta luna con la fune per me portare lontano, per me portare lontano a do cielo che c'è non si fa mai scura e chi ha un terreno asciutto e volesse comandare per spremere l'ora in da sto sciuma che non conosco mare perché un mare è lontano eppure sta vicino. Come lunga sta via perché non risponde mai si perde in de prete miezze carta ravogliata sotto alle premura che s'arrampa che giura e gli stemmano giorni e serate senza pane intanto ancora aspetta
bene fontana e chi ha in capo creatura io volesse arrabbiare sta luna con una funa per mi portare lontano, per mi portare lontano a dove cielo che cielo e non si fa mai scuro e chi ha terra e nessuno io volesse comandare per spremere l'ora in da sto sciuma mare che non conosco mare perché il mare è lontano eppure sta vicino. In da sto sciuma mare che non conosco mare perché il mare è lontano eppure sta vicino. E chi ha terra e nessuno io volesse comandare per spremere l'ora in da sto sciuma mare che non conosco mare perché il mare è lontano eppure sta vicino. Anna Rita Di Pace. Grazie. Ecco, Anna Rita, io Stacchiamo tutto. ti do una mano anche al rientro in quinta. Vado, ecco qui. Intanto, come sai, il microfono te lo devi portare e lo devi consegnare ai nostri tecnici. Ecco qui. Per la Grazie, pianificazione. grazie maestro. Grandi Bene. voci, Gennaro, stasera. Grandi voci, e ve lo dico perché lo scoprirete a brevissimo. Questa è una sfida tutta al femminile, ma dietro le quinte c'è una grandissima solidarietà. Si cantano le canzoni, si pacche sulle spalle, addirittura si filmano. Bene, mi fa davvero piacere. Stasera sì. Andiamo all'ultimo concorrente. Quarto concorrente, Valentina De Angelis. Eccola Buonasera a qui, tutti. Buonasera, eccola Valentina. qui. Buonasera Valentina. Ecco che ride, non ridere. Valentina già entra ridendo e ha una risata contagiosa, mi ha detto fammi parlare pochissimo perché ho questa risata. Poi è tornata e ha detto no, però qualcosa la vorrei dire, ha cominciato a ridere e se n'è andata e quindi non sappiamo che cosa ci vuole dire. Forse lo sai tu, lo sai te. Lo so io, lo so io. Allora, tu stasera ci porti una canzone di un famoso musical, Scugnizzi. Quanti anni avevi quando hai visto la prima volta il musical? Avevo 13 anni, sono andata con la scuola e mi sono proprio innamorata. Ti sei innamorata? Del musical, delle canzoni, quindi... Ma forse è cominciata lì, quella scintilla, si è accesa quella fiamma che ti ha fatto innamorare della musica, Della del tuo musica percorso. e del teatro, sì. Della musica e del teatro. E guarda come tutto torna, perché è un musical napoletano con una persona che è qui tra noi e che ti ha anche diretto qualche volta, che è il nostro maestro Bruno Garofalo. Bene, allora sono curioso di sapere il titolo della canzone di questo Di musical. mattone, niente niente. Valentina De Angelis. In bocca al lupo! Grazie. Niente,
dica che non è successo niente. Chi le obietta, chi sul rumore ambienta, che si sente, nessuno ci fa niente, niente. E solo una serata malutia si matando e si c'era una mano tutta quanta, nessuno ci fa niente, nessuno ci fa niente. Chi le obietta, chi sul rumore ambienta, che si sente, ma noi non ci fa niente, niente. È solo una serata male tempo, si ma usciella e si volammo insieme tutte quante a nascondere me stelle, a nascondere me stelle. Grazie. Valentina De Angelis. A dopo, anche tu Grazie, veterana, Valentina. sai benissimo che devi portare il microfono con te e diamo il tempo innanzitutto di Alla concludere le nostra giuria, votazioni alla giuria e anche al nostro pubblico da casa per la nostra ultima concorrente. È una serata tutta al femminile e ce lo conferma l'ospite che sta per entrare e che tu ci annuncerai. Sì, questa sera abbiamo una madrina, ma permettimi di dire una cosa, ascolteremo un'unica voce, Allora andiamo ma di- aspetta, ma l'emozione ci verrà regalata anche dal suo alter ego. Ah, vedi Come quante dire, cose sì, sai. infatti si uniranno in una cosa sola, in un unico battito. In Io un la unico- chiamo. Sono davvero curioso perché non so chi è, non lo so. Non lo sai? Io lo so. Vediamo chi è. Nadia Pepe! Nadia! Vado a prenderla io, eccola qui. Eccoci Buonasera. qua. Eccoci. Buonasera Nadia, Ciao, buonasera buonasera. Nadia. Tu non sei da sola perché me lo No, ha detto. infatti, come dicevo, un unico battito, ma in realtà ne sono due. Ne sono due. sono La con- chiamo? La chiami tu? Chiamala tu, vai. Faccio io. Vai. Sono con la mia compagna di note, Ah. Giustina Gambardella, Eccola qui, Giustina Gambardella. una Buonasera, bravissima Giustina. percussionista. Sì. Poi noi ti abbiamo visto i nostri tecnici come sono veloci e come sono rapidi, hanno già preparato la postazione per te. C'erano tante cose da mettere C'erano tante stasera. cose da mettere Siamo stati un stasera. po'- No, siete stati precisi come sempre, come tutti gli ospiti. Ce ne andiamo all'asta così facciamo Perfetto. 4 chiacchiere. Intanto Giustina si posiziona. Eccoci qua. Dimmi se sono bravo. Dai, dammi questa soddisfazione. L'altezza com'è? Buona? Sono più alta. Un po' più alta. Ecco Eccoci. qui. Adesso sì. Adesso possiamo fare le famose 4 chiacchiere. Prego. Sì, allora, io so che tu fai parte dello spettacolo Adagio Napoletano. È una delle e nostre lì, splendide infatti, attrici, cantanti e presenze su una scena magnifica. Sì, e lei? ed onorata di far parte di questo spettacolo bellissimo. Assolutamente. E tu lì ci mostri un'anima romantica, ma Sì. invece stasera... Stasera mostro la mia altra anima, possiamo Altra dire anima. così. Perché stasera, da come si può anche un po' intuire dagli strumenti che abbiamo portato, vi regaliamo una piccola chicca popolare. Abbiamo voluto unire una tamurriata
e un attimo di pizzica. Interessante. Un esperimento. Però Sì. mi hai raccontato una cosa prima in camerino molto interessante che fa parte di poi come vi è venuta, insomma, a tutte e due la passione e come vi siete avvicinate a questo tipo di ricerca, perché in realtà vi è capitato di vedere davvero come nasce sta cosa. E come Esatto. nasce? Raccontacela Sì, un po'. perché io nasco dal classico napoletano, quindi nonno poeta e cantautore dialettale, quindi proprio ci nasco dentro. Però poi a un certo punto finisco in un posto che io credo che sia il più vero, consentimi questo, se si vuole conoscere la tradizione popolare, le feste popolari, le feste dedicate alla Madonna, alle Madonne, dove a danzare e a suonare ci sono i capelli bianchi, quindi vedi davvero la tradizione. Sì. Vedi la passione e la forza di chi ce l'ha dentro in una maniera forte e veramente da tanti anni. Vera poi. Assolutamente, per questo io dico vero. Ah, E lì io mi sono perdutamente innamorata, quindi anche di quest'altro aspetto che la musica napoletana ha. Siamo tornati a dove tutto nasce in qualche modo. Giustina, una curiosità. Questo tamburo, questo strumento che sembra apparentemente moderno, come si chiama? In realtà è un semplice tamburo muto, senza sonagli, come potete vedere, è costruito con pelle naturale, che ha uno dei suoni più belli che si possa avere con i tamburi a cornice. Viene utilizzato, diciamo, si adatta sia per ritmiche arabe che quelle tradizionali nostre del sud Italia. Beh, allora Io sono noi ci curiosissima dobbiamo di preparare ascoltarle. a questo rito con queste due splendide ragazze e ci mettiamo buoni vicino al pianoforte, mentre voi ci fate questo regalo e lo fate a tutti i nostri concorrenti. Grazie. Nadia Pepe e Giustina Gambardella. Si monda si innamora e la iaste sia morta si innamora L'unica
pizzicare, lo camminare dopo la cabala, pizzicare la mia pizzicare, lo camminare dopo la cabala, pizzicare la mia pizzicare, lo camminare dopo la cabala, pizzicare la mia pizzicare, lo camminare dopo la cabala, balla, non me ne curo che io senza pizzicare, non me ne curo che io senza a ballare, che me non tira mai dare casi, a ballare buone non vi canta e non vi so. A ballare! Pizzicarella mia pizzicare, tu camminare dopo la cappara, pizzicarella mia pizzicare, tu camminare dopo la cappara, pizzicarella mia pizzicare, tu camminare dopo la cappara, pizzicarella mia pizzicare, tu camminare dopo la cappella, balla, balla. Grande botta di energia, grazie. Nada strepitose. Pepe e Giustina Gambardella. Non vi Bravissime. muovete perché vi tocca un compito arduo, sì. molto È arrivata? arduo. Vado io, Eccola. non preoccuparti, eccoci qua. Allora, cara Nadia, tanto non ci muoviamo, lasciamo, No. vieni al tuo microfono mentre il nostro Antonio Sì, prendiamolo. predispone il Così facciamo palcoscenico. togliere anche Bene, l'asta. togliamo anche quest'asta, grazie Antonio. Un applauso ad Antonio Sì. che è a tutto il Grazie, nostro Antonio. reparto tecnico, dalla fonica alle luci. Allora, guarda un po' che cosa ti do. No. Andiamo Una qui, busta andiamo qui. bollente. Do questa busta, vieni Mica Giustina. una bolletta del gas, avvicinati. No. Io No, perché- me ne vado di qua. Ansia. Siamo tutti curiosi. Qui ci sono scritti forse non lo so, i nomi dei due candidati, dei due cantanti che superano questa Quindi serata. sono due stasera? Sono No, due, perché io sono lo guardo due. ogni mercoledì. Ah, vedi? Allora Io sti- ti nostra- guardo sempre. Vedi la replica Spettatrice. perché c'è un ospite che ti somiglia. Vedi un po', vai a vedere la replica. Bellissima. Allora, via. Che bella questa cosa. Aspetta che ti mantengo io il microfono, vai. Visto? Vai. Visto? Creiamo un po' di suspense. Ok. Tipo 15 minuti, 20? No, meno, Faccio subito? meno, Vai, perché vai col fremono. primo. Allora, quindi sono due. Il primo. Ci sono? Sì, stanno là dietro. Anna Rita Di Pace. Anna Rita, Anna vieni, Rita Di vieni a Pace. prendere l'applauso. Eccola qui, vieni avanti. Eccola qui. Vieni, non Vai, essere vai, vicino a timida. Gennaro, vai. Vieni Andiamo vicino a me, col non mordo, non secondo. mordo. Che bello. Con la seconda, perché stasera abbiamo tutte donne. Viva. La seconda è Valentina De Angelis. Valentina! Eccola Eccola. qui. Che Brava bello, Valentina. complimenti. Vieni vicino alla tua amica. Eccole qui. E adesso chiamiamo anche gli altri concorrenti che meritano Le altre un grandissimo applauso. Grazie. Perché non Brave dimentichiamo che ragazze. aver superato, aver avuto l'attenzione della giuria non è poca cosa, non è davvero poca cosa, e grazie di essere ritornati. Beh, a questo punto io vi do appuntamento alle serate del mese di aprile, le serate finali. Grazie Nadia, grazie Giustina, grazie Tiziana, grazie alla a te, nostra Gennaro. giuria Bruno Garofalo, Carmine Magliano e Davide De Rosa, grazie al pubblico in sala, al pubblico che ci segue da casa, a tutto il settore tecnico del Teatro Trianon Viviani di Napoli. Ci vediamo mercoledì, grazie a tutti, grazie, Mercoledì, grazie, ciao. grazie.